Un uomo. Questa solitudine lentamente diventa realtà, dove i rumori del mondo riscattano la loro presenza. Troppe volte ho creduto di non scivolare, troppe volte ancora mi chiedo perché. Voci lontane da immagini rare fatte rispondono con corale senso del dovere. Nulla si perde, tutto si perde. Maledette. Contrapposto al caos lievita il nulla che non conoscevo e rincorro me stesso in uno spazio infinito. Solo affronto la cena, solo mi sdraio la notte. Dove finisce un mondo, la linea del nulla diventa la strada da fare, la strada che fai sapendo chi eri, e più fermo diventa lo sguardo negli occhi degli altri. Vorresti parole, vorresti presenza, diventi rumore, diventi materia, radici strappate, violate, umiliate. Ecco la scena di un uomo solo, di un uomo solo, di un uomo vivo che immobile si guarda allo specchio.